Mi viene incontro, stringi la mano, sorridi, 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 ma ti prego perdonami, io non ti conosco, non so riconoscerti, troppo, troppo potulino, tante correzioni estetiche, tante, le plastiche facciali, mi sembri una bambola di plastica, caricatura di una bambola di plastica, dici siamo coetanei noi, non lo so, non lo so, perdonami, preferisco tacere, nascondermi in quel vicolo, due fette di farinata calda, di corsa a casa, via, via, via!